amici, il rap ha tutto, non ce n'è problema, non ce n'è problema. Boom! Sì, però il discorso è che ha vinto Moreno. Vittoria! No, non hai vinto tu. È la mia controfigura. No, non c'è bisogno di controfigura, amici. È il mio doppione, è fatto con la carta carbone. Boom! Beccato la rima che non volevo. Senti. Ciao Alba, c'hai caga, eh? Non ti ho visto sabato, amici, c'avevi caga di vedermi vincere. C'avevi caga. Non mi hai visto sabato, amici, perché non so. Hai detto che venivi. No. Ma non l'hai mai detto. Mandato un SMS con scritto ciò caga. No, è vero, assolutamente. Non sono stato invitato mai, innanzitutto. Se no ci andavi. Perché la De Filippi c'ha caga. Ma non è vero, venire. Non c'ha caga nessuno. Ma cosa serve la mia parola quando hanno persone molto più competenti di me? C'è in fatto Ferilli. Di musica. Ma quando questa edizione? Sabrina Ferilli, scusa. È fortissima. Bella figa, basta. La Ferilli non ce n'ha caga, si sdraia sui divani e non c'ha paura degli acari. Non ce n'ha caga. Ma tu hai la felpa che ho scritto Loreno? Sì, certo, per forza, perché la mia felpa non ce n'ha problemi. Ma ti riconoscono per strada, Loreno, per saperlo? No, riconoscono Moreno, me li miscano. Siamo due diversissimi proprio, non c'entriamo niente. Sei un deficiente, Loreno, sai che l'altro giorno uno ha scritto: guardate che quello che va ad Amici si chiama Moreno. Non ha capito. Informazione sbagliata, sono i giornali pagati dai politici che fanno disinformazione. Ma basta questo populismo. E io reppo tutto, vi faccio vedere che tutto si può reppare. Chieda a Ponzio. Ponzio, chi è Ponzio? Aspetta la spesa, Ponzio. C'ho la Catarì. La pizza. Cosa c'ha? Ha preso la pizza che te di. Ah, quindi ci fai un faccio freestyle. Sai che posso dirti una roba, Loreno, sul freestyle? C'hai caga di dirmelo. Sai che il freestyle è una delle cose più antiche che stanno facendo, secondo me. Secondo me ti sta offendendo. C'hai caga del freestyle perché non sei buono a farlo. Preparato per pizza di tipo soffice. Lievita da solo come tette di latice. Zucchero, sale, farina, acido citrico, origano che sembra ganja ma solo un pizzico. Accendi il forno e mettilo a 230. Amalgama bene l'impasto, ma stai attenta, non devi stare troppo tempo con le mani in pasta. È roba da politici, basta la casta. Ma cosa c'entra con la Catarina? Scusa, basta i politici con le mani in pizza, si impizzano tutti. Tu hai fatto un freestyle sulla pizza Catarina. Ho preso la confezione e ci ho fatto il reppone. Aspetta un attimo che saluto uno dei Teletubbies. Sei un grande. Senti, ma non è che è una produzione nell'aria qualcosa? Ora che ho vinto, amici, ho fatto uno speciale featuring con Violet Valentine. Che sarebbe? Viola Valentino. A Viola Valentino. Cambangor. Cambangor, certo che campa. Hai fatto una canzone, un testo molto impegnato sulle oggettine, rubi ruba cuori, processo, la prostituzione della politica. Ma roba vecchia. Il pezzo si chiama Comprami, ve lo faccio sentire. Sai che mi dai fastidio all'orecchio? Anche tu perché c'hai caga, c'hai. Senti il pezzo. Ah, proprio è modernizzato, proprio. Per forza l'abbiamo sentito. Dai ragazzi, ascoltate la tipa obsoleta, dai. Io me la ricordo, Comprami era la canzone. Esatto, senti come c'è scritto. Non l'hai ancora capito che sei solo un pupazzo. Se non sei stato artista è chiaro che non vali un cazzo. La tipa ti ha mollato, c'aveva troppo ragione. Perché non ci sai fare, c'hai la faccia da minchione. Cioè, proprio questo divario fra il testo e la musica. Ascolta il baccone. Ma cosa? Ma ci credi molto tu in questa cosa? Perché non ce n'ho, caga. Non ce n'è problemi. Adesso torno io, forza ragazze, l'urlo. Adesso senti il cillo, ti do la soluzione. Ascolta attentamente il testo di questa canzone. Se vuoi pucciare il biscotto devi pagare il baccone. Tu fai come i politici e vai a Mignottone. Non so se ti è entrato il testo. C'è un po' di protesta. Se puoi riagganciare, che abbiamo da fare per perché favore. C'hai caga, sì, caga. Può darsi che sia per quello. Grazie Loreno. Io torno. Musica che discende giù dentro all'anima senza limite.